Speaker Censu. Chi sei? Ho sempre avuto riluttanza a incasellarmi in una sola cosa, perché ti potrei dire sono un rapper, un MC, un producer, un compositore di colonne sonore, uno scrittore, però fondamentalmente tutti questi ruoli sono semplicemente delle appendici, dei mezzi per favorire quella che è la mia attività, cioè quella di raccontare. Quindi se dovessi sintetizzare sono una persona che racconta. Descriviti in 3 parole. Prima ipersensibile, viscerale, fondamentalmente un buono. Qual è il tuo sogno? Se a questa domanda, a seconda delle fasi della mia vita, ti avrei risposto in modi differenti. Pure perché, ringraziando Dio, una buona parte dei sogni che per esempio avevo quando ero più piccolo ho avuto la fortuna di vederli realizzati. Ora semplicemente vorrei vivere di musica e comprare casa. È molto semplice alla fine. Cos'è per te la musica? Questo è un domandone, perché anche a questa, a seconda delle fasi della mia vita, ti avrei dato delle risposte differenti. Comunicazione dell'anima, fondamentalmente, cioè proprio come denominatore comune forse di tutte le risposte che ti avrei dato nel tempo. Però in un momento è stata un rifugio, in un altro momento è stata rivalsa, in un altro momento ancora è stata una protezione. Adesso più di sempre quello che mi dà la possibilità di parlare la lingua della mia anima, che spesso e volentieri a cui le parole non bastano. Collaborazione dei tuoi sogni. Assolutamente Enzo Abitabile, senza neanche pensarci mezzo secondo.